Distruggere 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 Abbraccio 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 Cibo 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 Soggezione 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 Sala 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 Tracciare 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 Pieno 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 Pulito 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 Cibo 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 Pieno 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 Pulito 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 Caramella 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 Porta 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 Tartaruga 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 Dispessore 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 conto conto mutandine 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 tempo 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 nazione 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 grande grande caramella caramella rifiuti porta porta tartaruga tartaruga dispessore dispessore conto conto mutandine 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 MENTE CHIAVE MANUALE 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 CRITICA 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 COMETA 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 CAVIGLIA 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 DA CAVIGLIA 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 Museo A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Spesso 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 Mente Mente Chiave Chiave Manuale Manuale Critica Critica Cometa Cometa Caviglia Caviglia Saggio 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 Museo Museo A voce alta Dopo A voce alta Spesso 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 Dolce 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 vista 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 addormentato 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 gioielleria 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 bestia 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 una tazza di caffè una tazza di caffè una tazza di caffè una tazza di caffè macchina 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 cilindro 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 Anima Ricordare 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 Dolce Dolce Vista Vista Addormentato Addormentato Gioielleria Gioielleria Bestia Bestia Una tazza di caffè Una tazza di caffè Macchina Macchina Cilindro Cilindro Anima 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 Ricordare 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 Azienda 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 Coro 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 Rango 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 Scogliattolo Lingua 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 Aderire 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 Castello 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 Pentagono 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 Coscienza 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 Giovane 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 Azienda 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 Coro Coro Rango Scogliattolo Rango Scogliattolo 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 Lingua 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 Aderire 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 Castello Castello P system Quella Santa preoccupato conno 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 controllo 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 sospiro sospiro orecchini orecchini correre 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 astuccio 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 terra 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 straripamento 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 sedia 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 preoccupato preoccupato conno controllo controllo sospiro sospiro orecchini orecchini correre correre astuccio astuccio terra terra straripamento straripamento sedia sedia problema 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 padre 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 agriturismo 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 congelamento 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 Globo Farmacia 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 Le quantità Le quantità Le quantità Le quantità Agonia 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 Orrore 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 Carne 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 Problema Problema Padre Padre Agriturismo Agriturismo Congelamento Congelamento Globo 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 Agonia. Orrore. Orrore. Carne. Carne. Buco. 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 Intuizione. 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 Montagna. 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 Grotta. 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 Orgoglioso. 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 Sabato. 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 Febbraio. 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 Sinistra. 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 L'agro. L'agro. Lagro. Lagro. Nevoso. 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 Buco. Buco. Intuizione. Intuizione. Montagna. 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 Grotta. Grotta. Orgoglioso. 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 Sabato. Sabato. Febbraio. Febbraio. Sinistra. Sinistra. Lagro. Lagro. Nevoso. Nevoso. Torta. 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 Girasole. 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 Bisogno. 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 Sillabare. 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 Barbiere. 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 Parb'... Aplodire. Uplawdire. Belifuere. Aplaudire famoso Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito 1 1 1 1 Giro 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 Torta Torta Girasole Girasole Bisogno Bisogno Sillabare Sillabare Barbiere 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 Applaudire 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 Prendere Prendere in prestito 1 1 Giro Giro Process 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 Processi Indossare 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 Credenza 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 Fungo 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 Vasche da bagno Vasche da bagno Vasche da bagno Vasche da bagno Uva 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 ..... Combattimento Combattimento . Combattimento Combattimento . scegliere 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 segreto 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 occhio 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 processi processi indossare indossare credenza credenza fungo vasche da bagno vasche da bagno uva combattimento combattimento scegliere scegliere segreto segreto occhio occhio costola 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 adulto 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 scopo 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 guarire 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 indietro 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 Tovagliolo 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 Esperienza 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 Toccare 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 Pesante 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 Vigore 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 Costola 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 Adulto Adulto Scopo Scopo Guarire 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 Indietro Indietro Tovagliolo Tovagliolo Pesante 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 Vigore Vigore Cerchio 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 Pesante Mattina Mattina Presente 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 Fissare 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 Regalo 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 Prezioso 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 Leone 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 Guanti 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 Architetto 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 Sentire Cerchio Cerchio Mattina Mattina Presente Presente Fissare Fissare Regalo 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 Prezioso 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 Leone Leone Guanti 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 Architetto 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 Sentire Sentire Lampione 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 Consiglione Consiglio Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Piccione Nube Nube Qualità Schema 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 Una lattina di birra Sospetto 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 Arma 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 Dipingere Lampione Lampione Consiglio dei Ministri Piccione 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 Nube Nube Qualità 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 Schema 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 Una lattina di birra Una lattina di birra Sospetto Sospetto Arma Arma Dipingere Dipingere Spirale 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 Suolo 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 Saggezza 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 Simpatia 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 Cantare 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 cavolo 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 paura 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 solo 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 arpa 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 costellazione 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 Spirale Spirale Suolo Suolo Saggezza Simpatia Simpatia Cantare Cantare Cavolo Cavolo Paura Paura Solo Solo Arpa Arpa Costellazione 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 Volare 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 Biglietto Cantante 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 Soddisfatto Soddisfatto Coda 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 Frittata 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 Minuscolo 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 Tradizione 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 Di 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 Annuale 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 Volare Volare Biglietto Biglietto Cantante Cantante Soddisfatto Soddisfatto Coda Coda Frittata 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 Minuscolo Minuscolo Tradizione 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 Di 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 Annual Annuale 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 Sala Sala Falco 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 Succo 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 Cucco Succo Succo Cortile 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 Colpa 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 Comando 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 Forchetta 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 Ventoso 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 Ventunesimo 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 suono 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 sala da pranzo sala da pranzo falco falco succo succo cortile cortile colpa colpa comando comando forchetta forchetta ventoso ventoso ventunesimo ventunesimo suono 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 grato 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 camicia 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 negocio negocio di scarpe negocio di scarpe negocio di scarpe irritato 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 raccogliere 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 risolvere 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 Secondo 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 Baia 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 Biblioteca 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 Grato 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 Camicia Camicia Aroporto Aroporto Negocio di scarpe Negocio di scarpe Irritato Irritato Raccogliere Raccogliere Risolvere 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 Secondo Secondo B Stuff Aroporto Baj Baia Baj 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 Biblioteca Corallo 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 Orologio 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 Forbici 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 Sangue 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 Importa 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 Individuare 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 Aragosta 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 Cartone Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Il petto. Odio. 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 Corallo. Corallo. Orologio. Orologio. Forbici. Forbici. Sangue. Sangue. Importa. Importa. Individuare. Individuare. Aragosta. Aragosta. Cartone animato. Cartone animato. Il petto. Il petto. Odio. Odio. Stupido. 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 Cetriolo. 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 Dimettersi. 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 Ostacolo. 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 Lattuga. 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 bicchiere bordo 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 stanza utile stanza utile stanza utile stanza utile stanza utile falegname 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 stupido stupido cetriolo cetriolo dimettersi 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 ostacolo ostacolo lattuga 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 coccinella coccinella bicchiere bicchiere coccinella servire bordo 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 stanze utile Stanza utile Falegname Falegname Sopravvivere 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 Calamità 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 Disgusto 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 Professore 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 Cessare Cessare Ostilità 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 Estate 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 Vino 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 Giocare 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 Assedio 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 Sopravvivere Sopravvivere Calamità Calamità Disgusto Disgusto Professore Professore Cessare Cessare Ostilità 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 Estate Estate Vino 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 Giocare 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 Assedio Assedio Cane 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 Manifesto Manifesto Pesare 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 Marte És Di Stag Formazione Scolastica Formazione Scolastica Pesca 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 Servizio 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 Poliziotto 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 Parlare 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 Sane Sale Sale Volere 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 Cane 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 Manifesto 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 Pesare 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 Formazione scolastica Formazione scolastica Pesca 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 Servizio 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 Poliziotto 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 Sane Sale Sale Volere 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 Mare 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 Gallina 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 Negozio di animali Negozio di animali Negozio di animali Negozio di animali Eredità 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 Pizzico Tazza Tazza Antenato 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 Arrendere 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 Sette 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 Occupato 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 Mare Mare Gallina Gallina Negozio Negozio di animali Negozio di animali Eredità eredità pizzico pizzico tazza tazza antenato antenato arrendere arrendere sette sette occupato occupato monopolio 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 lungo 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 corsa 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 picchio mercato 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 tendenza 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 inserisci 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 drago verde nativo nativo monopolio lungo corsa corsa picchio picchio mercato mercato tendenza tendenza inserisci inserisci drago drago verde verde nativo nativo capace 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 scuola bus scuola bus scuola bus scuola bus primavera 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 Diapositiva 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 Cicala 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 Fritta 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 Ragno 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 Prosperità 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 Maiale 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 Capace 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 Scuolabus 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 Primavera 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 Diapositiva Diapositiva Cicala Cicala Femme Cuali Cicala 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 La Antigua Pismoria Cicala Cicala Vaso Maiale Maiale Birra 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 Succo d'arancia Succo d'arancia Succo d'arancia Succo d'arancia Tè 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 Guadagno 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 Di sicuro Di sicuro Di sicuro Di sicuro Di sicuro Moneta Biografia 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 energia camicetta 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 carta geografica carta geografica carta geografica carta geografica birra birra succo d'arancia succo d'arancia tè tè guadagno guadagno di sicuro di sicuro moneta moneta biografia biografia energia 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 camicetta camicetta carta geografica carica carta geografica candidato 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 Cassetta postale Viso Linea curva Arancia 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 Tradizionale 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 Principale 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 Terzo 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 Compositore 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 Sposare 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 Candidato Candidato Cassetta postale Assesso Scazzatura Catturale Passaggio Last Viso Linea curva Linea curva Arancia Arancia Tradizionale Tradizionale Principale Principale Terzo Terzo Compositore Sposare Sposare Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Sollevamento pesi Sollevamento pesi Sollevamento pesi Sollevamento pesi Larghezza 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 ingoiare parecchi ordine ordine omaggio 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 incidente incidente proprio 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 controversia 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 al giorno d'oggi sollevamento pesi sollevamento pesi larghezza larghezza ingoiare ingoiare parecchi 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 ordine ordine omaggio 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 contro controversia finestra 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 parlare perseveranza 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 Ricevere. Far cadere. Far cadere. Far cadere. Far cadere. Macelleria. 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 Conquista. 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 Sveglio. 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 Politica. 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 La minestra. La minestra. La minestra. La minestra. Conoscenza. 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 Finestra. Finestra. Perseveranza. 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 Macelleria Conquista Conquista Sveglio Sveglio Politica Politica La minestra La minestra Conoscenza Conoscenza Sbucciare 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 Calze autoreggenti Calze autoreggenti Calze autoreggenti Calze autoreggenti Calze autoreggenti Calze autoreggenti Tappeto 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 Gigante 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 Mucca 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 Medicina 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 Desiderio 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 Conduttore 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 Rosso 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 Abolire Abolire Sbucciare Sbucciare Calze autoreggenti Calze autoreggenti Tappeto Tappeto Gigante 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 Mucca Attefano Mucca Medicina Adun бun Nicola Mucca medicinal Essential Medicine Mucca Rosso. Abolire. Abolire. Dire una bugia. Dire una bugia. Dire una bugia. Dire una bugia. Superstizione. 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 Aereo. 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 Laboratorio. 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 TV e film. TV e film. TV e film. TV e film. Onestà. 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 Ciliegia. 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 Metro. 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 DEFILLE. DECUTERE. DISCUTERE. DIFILLE. Discutere Soldato Soldato Dire una bugia Superstizione Superstizione Aereo Laboratorio TV e film Onestà Ciliegia Metro Metro Discutere Discutere Soldato Soldato Grammo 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 Indipendenza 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 Madre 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 Stomaco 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 Bottiglia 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 Città Natale Città Natale Città Natale Città Natale Città Ravanello Ravanello Animali Elemosinare Furia Furia Grammo Indipendenza Indipendenza Madre Madre Stomaco Stomaco Bottiglia Bottiglia Città Natale Città Natale Ravanello Ravanello Animali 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 Elemosinare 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 Furia Furia Vanità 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 Pelloncino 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 Terribile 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 Alimentazione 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 Asta porta e bandiera? Occhiata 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 Pericoloso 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 Spezzolino da denti Spezzolino da denti Spezzolino da denti Spezzolino da denti Elicottero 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 Vanità Vanità Palloncino Palloncino Giunca Giunca Terribile Terribile Alimentazione Alimentazione Asta porta e bandiera? Asta porta e bandiera? Occhiata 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 Pericoloso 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 Spezzolino da denti Spezzolino da denti Elicottero Elicottero Persuadere Ingegnare Ingegnere Ingegnere Vestito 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 Padella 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 Quinto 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 Impulso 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 Camminare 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 Oro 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 Capitale Capitale Carota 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 Persuadere Persuadere Ingegnere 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 Vestito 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 Padella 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 Quinto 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 Impulso Impulso Oro Camminare Camminare Oro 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 Capitale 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 Carota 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 Spice Shuttle Spice Shuttle Spice Shuttle Spice Shuttle Venere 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 Triste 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 Caristia Carestia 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 Insetto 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 romanziere veloce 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 singolo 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 profumo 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 già space shuttle space shuttle venere venere triste triste carestia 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 veloce veloce singolo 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 profumo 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 già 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 spingere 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 maniglia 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 Boschi Silenzioso Pubblicazione Lavoro Fiori Fiori Funzione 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 Giugno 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 Estendere Estendere Spingere Spingere Maniglia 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 Boschi Boschi Silenzioso Silenzioso Pubblicazione Pubblicazione Lavoro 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 Fiori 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 Funzione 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 Giugno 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 Estendere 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 Soggiorno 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 In sospitile Studio Regno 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 chore Economia にな allegations Die Regno Economia Camion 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 Coniglio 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 Figlie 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 Mela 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 Scienza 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 Luna Luna Soggiorno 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 Possibile Possibile Regno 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 Economia Economia Camion Camion Coniglione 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 scienza televisione genio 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 limitare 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 granchio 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 tecnologia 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 invidia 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 fembri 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 sei chiuso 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 aprile aprile televisione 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 genio genio limitare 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 granchio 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 tecnologia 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 invidia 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 febbre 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 chiuso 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 aprile aprile a distanza a distanza a distanza a distanza fazzoletto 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 ora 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 allenatore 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 destino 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 Nonni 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 Fegato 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 Perdonare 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 Sacrificio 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 Continua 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 A Distanza A Distanza A Distanza fazzoletto ora allenatore allenatore destino nonni fegato perdonare sacrificio continua continua metodo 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 passione tensione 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 inventare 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 simbole simboleggiare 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 amaro posto zanziara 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 una fitta di pane una fitta di pane una fitta di pane una fitta di pane mensola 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 metodo metodo passione passione tensione tensione inventare simboleggiare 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 amaro amaro posto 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 zanziara zanziara una fitta di pane una fitta di pane una fitta di pane mensola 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 sorpresa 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 cellula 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 RETTA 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 SIGNIFICARE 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 PULSANTE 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 MEMORIA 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 NACCHERE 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 OROLOGIA CUCU OROLOGIA CUCU OROLOGIA CUCU OROLOGIA CUCU LIBRERIA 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 DITO DITO DEL PIEDE DITO DEL PIEDE SORPRESA DITO DEL PIEDE SORPRESA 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 CELLULA CELLULA RETTA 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 SIGNIFICARE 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 PULSANTE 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 MEMORIA MEMORIA NACCHERE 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 OROLOGIA CUCU OROLOGIA CUCU OROLOGIA CUCU LIBRERIA OROLOGIA CUCU LIBRERIA LIBRERIA DITO DEL PIEDE DITO DEL PIEDE ABBANDONARE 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 CATTURARE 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 Mille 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 Pagmimento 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 Vampiro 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 Pera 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 Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Economico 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 Agosto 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 Suola Abbandonare Abbandonare Catturare Catturare Mille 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 Pagmimento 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 Vampiro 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 Pera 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 Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Comunicamento Pagmimento autunno mollusco mollusco grassetto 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 piacere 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 facilmente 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 sciare sciare nessuno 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 preparare preparare ambulanza ambulanza decennio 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 autunno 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 mollusco mollusco grassetto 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 piacere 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 decennio nessuno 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 preparare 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 ambulanza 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 decennio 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 attivo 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 trascorrere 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 origine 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 sforzo campo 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 cerbo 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 bellissimo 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 musicista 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 piscina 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 avanti attivo attivo trascorrere origine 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 sforzo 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 campo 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 cos вся sforzo cca sforzo sforzo serbile bambini gomme m viene sforzo c'è mo c'è piscina avanti avanti vita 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 boxe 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 mento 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 tirare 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 pasto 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 fragola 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 candela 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 can candela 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 Melanzana Arte Arte Svegliare Vita Bocse Bocse Mento Mento Tirare Tirare Pasto Pasto Fragola Fragola Candela Candela Melanzana Melanzana Arte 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 Ufficiale Ufficiale Avvisare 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 Nascondere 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 cieco contrasto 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 casa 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 sami cerchio sami cerchio sami cerchio sami cerchio penne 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 ombrello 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 nipote ufficiale ufficiale avvisare avvisare nascondere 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 cieco cieco contrasto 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 casa casa sami cerchio sami cerchio sami cerchio sami cerchio nipote nipote guaio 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 scienziato scienziato pionoforte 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 assomiglia assomiglia a assomiglia a assomiglia a infastidire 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 coca cola coca cola coca cola stella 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 mantide religiosa mantide religiosa mantide religiosa soffio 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 quartiere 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 scienziato pionoforte pionoforte assomiglia a assomiglia a infastidire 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 coca cola coca cola coca cola coca cola stella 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 mantide una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato calcolatrice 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 perdere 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 virtù BIRTU Selezionare Pianista Attività Braccio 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 Medusa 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 Pollice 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 Una tavoletta di cioccolato Calcolatrice Calcolatrice Perdere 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 Virtù Virtù Selezionare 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 Pianista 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 Medusa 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 Pollice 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 Pianista Pianista mom sole all'uno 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 cavalleria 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 maglione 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 litro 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 rosa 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 microscopio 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 pratica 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 durante durante sole all'uno cavalleria maglione litro rosa mito microscopio pratica pratica presidente presidente ufficio postale ufficio postale ufficio postale nastro nastro cameriera cameriera salute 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 croco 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 sottomarino trappola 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 temperatura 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 tulipano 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 ufficio postale ufficio postale ufficio postale ufficio postale nastro nastro cameriera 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 salute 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 croco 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 americano croco croc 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 ufficio postale quest tua Un milione Un milione Grande magazzino Grande magazzino Grande magazzino Grande magazzino Foto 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 Commedia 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 Stanze dell'artigianato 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 Bollire Responsabilità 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 Sguardo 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 Ristorante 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 Camino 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 Un milione Un milione Grande magazzino Grande magazzino Foto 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 Commedia Commedia Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Bollire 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 Responsabilità Responsabilità Sguardo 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 Guancia Cuculo Cuculo Seminterrato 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 Vela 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 Esca Esca Recuperare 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 Piovoso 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 Collina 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 Seme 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 Esca Recuperare Recuperare Piovoso Piovoso Collina Collina Seme Seme Porro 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 Vuoto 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 Portafoglio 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 Compromesso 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 Crescita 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 Argomento Argomento iche F هي Dido Decorare Decorare Risiedere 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 Favola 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 Essere buono per Essere buono per Essere buono per Essere buono per Porro Porro Vuoto Vuoto Portafoglio Portafoglio Compromesso Compromesso Crescita Crescita Argomento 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 Decorare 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 Risiedere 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 Favola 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 Essere buono per Essere buono per Essere buono per Intelletto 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 Insetti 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 Leopardo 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 Predire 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 Stagno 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 Domenica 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 Camille Speciale Speciale Valle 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 Intelletto Insetti Insetti Parallelogrammo Parallelogrammo Leopardo Predire Stagno Stagno Domenica Domenica Camille Camille Speciale Valle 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 Armonica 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 Verdure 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 Neutro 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 Ottobre Pazzinando Mucca Bocca Cranio Scogliera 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 Armonica Armonica Teatro Teatro Verdure Verdure Attenzione Attenzione Neutro Neutro Ottobre Ottobre Pazzinando Pazzinando Bocca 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 Cranio Cranio Scogliera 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 Laboratorio Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Talento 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 Proprietà Sedano Sedano Affetto Affetto Tauro Rifiuto Annunciatore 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 Grado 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 Quasi Quasi Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Talento Talento Proprietà Proprietà Sedano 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 Affetto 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 Toro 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 Grado Grado Altezza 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 Aritmetica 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 Primo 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 Strumento Strumento Meccanismo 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 Numeri numeri congelare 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 spazio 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 splendere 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 altezza altezza impiegato impiegato aritmetica aritmetica primo primo strumento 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 meccanismo meccanismo numero numeri numeri congelare congelare spazio spazio splendere splendere Giuvedi. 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 Guardati intorno. Guardati intorno. Strada. Strada. Corso. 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 Panettiere. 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 cuscino germe presto raccolto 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 cuore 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 giuvedi giuvedi guardati intorno guardati intorno strada corso corso panettiere panettiere cuscino cuscino germe germe presto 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 raccolto raccolto cuore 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 dentifricio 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 Caffè. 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 Mais. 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 Graffiare. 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 Emergere. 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 Pompiere. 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 Pizza. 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 Scalata. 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 Condurre Dentifricio Dentifricio Caffè Caffè Mais Mais Graffiare Graffiare Emergere Emergere Pompiere Pompiere Pizza Pizza Scalata Scalata Convenzione Convenzione Condurre Condurre Camera da letto Camera da letto Camera da letto Camera da letto Sia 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 Ricorda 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 Storia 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 Sala da musica Sala da musica Sala da musica Contentissimo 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 Uniforme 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 Umidità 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 Benessere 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 Sommario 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 Camera da letto Camera da letto Sia Sia Ricorda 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 Storia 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 Sala da musica Sala da musica Sala da musica Contentissimo Contentissimo Uniforme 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 Sommario Rinascita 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 Pisello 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 Materiale scolastico Materiale scolastico Materiale scolastico Materiale scolastico Contadino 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 Eroe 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 Passo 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 Fumo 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 Panico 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 Trettato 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 Rinascita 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 Pisello Pisello Тrettato Scolastico evo Rituale scolastico San Marco Passo. Passo. Fumo. Fumo. Panico. Panico. Trattato. Autopompa. Autopompa. Kiwi. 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 Libertà. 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 Vantaggio. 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 Aiuto. aiuto speziato speziato religioso è religioso caos caos ippopotamo ippopotamo pilutone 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 occidentale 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 kiwi kiwi libertà vantaggio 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 aiuto aiuto speziato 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 è religioso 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 male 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 pipistrello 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 noioso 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 a privilegio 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 Percento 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 Polmone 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 Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Onore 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 Dente di leone Dente di leone Dente di leone Dente di leone Male male pipistrello pipistrello noioso noioso privilegio privilegio per cento per cento polmone polmone il quarto il quarto onore onore favore favore dente di leone monumento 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 dito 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 dentista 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 tromba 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 bianca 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 palestra della giungla palestra della giungla palestra della giungla avere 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 pregiudizio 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 ape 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 elettronico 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 monumento monumento dito dentista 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 tromba tromba bianca bianca palestra della giungla palestra della giungla palestra della giungla avere avere pregiudizio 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 ape ape elettronico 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 scivolare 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 fidanzamento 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 azienda agricola azienda agricola azienda agricola azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Giraffa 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 Tacquino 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 Barca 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 Persona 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 Risoluto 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 Nonno Risoluto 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 Fidanzamento Fidanzamento Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Giraffa Giraffa Maldi Taccano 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 Barca Barca Persona Persona Risoluto Risoluto Nonno Nonno Auto Notare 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 Ponte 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 Voce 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 Capo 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 Onesto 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 Bagno Entrata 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 I Immagine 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 resistenza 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 abitudine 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 notare notare ponte ponte voce voce capo capo onesto onesto bagno bagno entrata entrata immagine immagine resistenza resistenza abitudine abitudine formaggio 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 10 10 10 10 10 10 10 10 11 12 12 14 15 15 15 15 16 17 17 18 18 18 19 19 20 20 20 20 21 21 21 22 22 22 23 23 24 26 26 22 23 26 26 27 27 27 28 28 30 30 30 20 30 30 30 30 30 30 31 32 32 32 32 Medio Medio Formaggio Formaggio Dieci Dieci Vincere Vincere Rilassare Rilassare Ancora Ancora Giallo Giallo Argento Argento Esagono Esagono Rana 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 Medio Medio Documento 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 Debole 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 Eterno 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 Fantasia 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 Genitori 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 Pumulto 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 Tenda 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 Coscia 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 Riparazione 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 Crosta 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 Documento Documento Debole Eterno Eterno Fantasia Fantasia Genitori Tumulto Tenda Tenda Coscia Riparazione Riparazione Crosta Crosta Balena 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 Faro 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 Creatura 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 Pallavolo Pannavolo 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 Erba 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 Lavaggio Latte Latte Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Stimolo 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 Sorella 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 Balena Balena Faro Creatura Creatura Pallavolo Pallavolo Erba Erba Lavaggio Lavaggio Latte Latte Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Stimolo Stimolo Sorella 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Influenzare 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 Turno a buon mercato elementare elementare disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti esplorare esplorare righello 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 negozio di cosmetici negozio di cosmetici negozio di cosmetici settimana condanna frase condanna frase influenzare influenzare turno turno a buon mercato a buon mercato elementare elementare disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti esplorare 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 righello righello negozio di cosmetici settimana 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 pulcino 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 guadagnare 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 modestia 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 Introdurre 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 Pregare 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 Trasporto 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 Palcoscenico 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 Disporre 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 Nebbioso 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 Ostrica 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 Pulcino Pulcino Guadagnare Guadagnare Modestia Modestia Introdurre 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 Pregare Pregare Trasporto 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 Palcoscenico Palcoscenico Disporre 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 Nebbioso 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 Ostrica Ostrica Pulle Moore Pulengare Movimento Movimento Hanatra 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 Esistenza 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 Centro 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 Revisione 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 Mostrare Individuale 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 Undia del piede Undia del piede Undia del piede Undia del piede Melone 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 Paracadute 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 Movimento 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 Hanatra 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 Esistenza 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 Centro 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 Revisione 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 Mostrare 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 Individuale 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 Undia del piede Undia del piede Undia del piede Melone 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 Paracadute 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 Generosità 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 Settembre Fondo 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 Leggenda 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 Elisse Marte Giove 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 Follia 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 Matrimonio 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 Rivoluzione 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 Generosità Generosità Settembre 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 Fondo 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 Leggenda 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 Ellisse Ellisse Marte Marte, Giove, Giove, Follia, Follia, Matrimonio, Matrimonio. Rivoluzione, Gioiello, Gioiello, Gioiello. Negozio di fiori. Lunghezza. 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 Orsacchiotto di peluche. Orsacchiotto di peluche. Orsacchiotto di peluche. Giacca. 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 Volo. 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 Atteggiamento. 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 Scientifico. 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 Gambero. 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 Gioiello. Gioiello. Negozio di fiori. Negozio di fiori. Negozio di fiori. Orsacchiotto di peluche. Orsacchiotto di peluche. Giacca. Giacca. Volo. Volo. Letto. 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 Atteggiamento. Atteggiamento. Scientifico. Scientifico. Gambero. Gambero. Arcobaleno. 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 Riverenza. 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 Zucca Furioso? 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 Università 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 Animale domestico Animale domestico Animale domestico Animale domestico Potrebbe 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 Uccelli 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 Doccia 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 Linea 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 Arcobaleno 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 Riverenza Riverenza Zucca Zucca Furioso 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 Università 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 Animale domestico Animale domestico Animale domestico Potrebbe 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 Uccelli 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 Linea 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 Fruttivendolo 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 Difetto Orma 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 Appartamento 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 Sleep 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 Cintura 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 Zio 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 Tavolo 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 Romanzo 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 Fruttivendolo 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 Difetto Difetto Orma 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 Appartamento Capra Marin Slip. Slip. Cintura. Cintura. Sio. Sio. Tavolo. Tavolo. Chiamata. Chiamata. Romanzo. Romanzo. Piano. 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 Campione. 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 Storico. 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 Burro. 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 Gioia. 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 Poesia. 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 Frutteto. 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 Giovanile. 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 Kaki. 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 Kaki Digitale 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 Piano Piano Campione Storico Burro Gioia Gioia Poesia Poesia Frutteto Frutteto Giovanile Giovanile Kaki Kaki Digitale Digitale Giuria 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 Occhialino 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 Semplice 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 Nozione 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 Giorno Gestire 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 Sopra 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 Da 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 Enorme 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 Giuria Giuria Occhiolino Occhiolino Semplice Semplice Assistere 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 Nozione Nozione Giorno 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 Gestire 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 Sopra Sopra Da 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 Enorme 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 Violenista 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 Aquila Gufo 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 Stella del Nord Stella del Nord Stella del Nord Stella del Nord Futuro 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 Crimine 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 Rugby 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 Medico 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 Saltare la corda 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 Vio Violenista Violenista Aquila Aquila Gufo Gufo Stella del Nord Stella del Nord Futuro Futuro Crimine Crimine Rugby Rugby Medico Medico Saltare la corda Chilometro Chilometro Mago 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 Secolo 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 Condividere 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 Segretario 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 Poste Pastello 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 pazzo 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 dieta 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 partire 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 passato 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 il limone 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 mago mago secolo secolo condividere condividere segretario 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 pastello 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 pazzo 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 e pazzo e limone limone Lugio infermiera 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 Fa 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 Bersaglio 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 Familiare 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 Credere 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 Altalena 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 Sbagliato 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 Asino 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 Luglio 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 Infermiera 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 Uno Ete Bene Asino Un Luglio Meru Atino Marley Amo Asino Sbagliato. Asino. Asino. Nove. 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 Anguria. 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 Gelosia. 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 Coperta. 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 Libra. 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 Tacchino. Tacchino. Pecchino. Pecchino. Un terzo. Un terzo. Un terzo. Un terzo. Batteria. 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 Monotomia. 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 Hipocrisia. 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 Gelosia. Coperta. Coperta. Libra. Libra. Pecchino. Pecchino. Un terzo. Un terzo. Batteria. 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 Monotomia. Monotomia. Hipocrisia. Hipocrisia. Artista. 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 Afferrare. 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 Pace. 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 Kanguro. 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 Concorso. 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 Nettuno. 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 funilia buio buio capra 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 artista afferrare afferrare pace pace canguro canguro concorso concorso nettuno nettuno elettricità elettricità funilia funilia buio buio capra capra bastoncini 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 tavola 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 flusso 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 cassetto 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 spiegazione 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 spiegare romanze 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 calcio calcio sopracciglio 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 bastoncini bastoncini Contare Contare Tavola Tavola Flusso Flusso Cassetto Cassetto Spiegazione Spiegazione Perfezionare Perfezionare Romanza Romanza Calcio Sopracciglio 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 Pettine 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 Ruscello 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 Maleducato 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 mercoledì rinoceronte scaltro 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 pubblico pubblico bruciare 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 cucinare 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 pettine pettine parete ruscello ruscello maleducato mercoledì mercoledì rinoceronte rinoceronte scaltro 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 pubblico pubblico spettine bruciare bruciare cucinare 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 scritto cerrato serratura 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 fresco centimetro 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 galleria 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 divertito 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 strega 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 pescatore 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 reggiseno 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 spiagge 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 attacco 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 serratura serratura fresco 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 centimetro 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 reggiseno conferma allắn galleria con serratura ballallo galleria galleria Pescatore Reggiseno Reggiseno Spiaggia Spiaggia Attacco Attacco Eleganza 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 Tacco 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 Pijama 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 Algo marina Algo marina Algo marina Algo marina Cammello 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 Via Lattea Esempio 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 Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco Sera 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 Compasso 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 Eleganza Eleganza Tacco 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 Pigiama Pigiama Algomarina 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 Cammello Cammello Via Lattea Via Lattea Scholars Esempio Esempio Mesакс Esempio Mes��니 Messa a fuoco Cammello Cammello Esempio Cammello Messa a fuoco compasso benedire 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 quantità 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 penna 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 pistola giocattolo pistola giocattolo pistola giocattolo pistola giocattolo pistola giocattolo urano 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 negozio di vestiti insistere insistere capi di abbigliamento capi di abbigliamento campagna campagna millimetro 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 benedire benedire quantità quantità penna penna pistola giocattolo urano urano negozio di vestiti negozio di vestiti insistere insistere capi di abbigliamento capi di abbigliamento campagna campagna millimetro millimetro cura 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 oncia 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 utile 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 l'esport posteggio dei taxi posteggio posteggio dei taxi posteggio posteggio dei taxi sfondo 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 vivo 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 chiesa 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 fabbrica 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 parco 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 cura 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 oncia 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 utile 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 gli sport gli sport posteggio passe space il si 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 la Chiesa Fabbrica Fabbrica Parco Parco Diverso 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 Lavoratore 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 Bloccare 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 Paradiso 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 In generale In generale In generale In generale Tostapane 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 Trimestre Cucina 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 Contento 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 Stretto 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 Diverso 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 Lavoratore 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 Bloccare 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 Trimestre Trimestre Cucina Cucina Contento Contento Stretto Stretto Oceano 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 Spalla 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 Autore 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 Pappagallo Pappagallo Impaurito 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 Nave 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 Nuvoloso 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 Immaginazione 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 Nonna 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 Okay po native Toge Nava Open So science ếb Oceano Autore Pappagallo Impourito Nave Armonia Nuvoloso Immaginazione Nonna Nonna Fatica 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 Límite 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 Polpo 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 Superficiale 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 Effetto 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 Guidare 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 Acqua Acqua Bollitore Balletto Attore Fatica Limite Limite Polpo Polpo Superficiale Superficiale Effetto Effetto Guidare Guidare Acqua Acqua Bollitore Bollitore Balletto Balletto Attore Attore Puzzle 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 Caricatura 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 Cortesia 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 Difficile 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 Ovale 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 Estruttivo Giustizia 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 Sud Profondità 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 Carta igienica Carta igienica Carta igienica Carta igienica Puzzle Puzzle Caricatura Caricatura Cortesia Cortesia Difficile Difficile Ovale Ovale Istruttivo Istruttivo Giustizia Giustizia Sud Sud Profondità Profondità Carta igienica Carta igienica Carta igienica Proteggere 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 Pomodoro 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 Divano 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 Serra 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 Cento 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 Recinto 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 Unico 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 Affitto Affitto proteggere proteggere pomodoro pomodoro divano divano gennaio gennaio serra serra influenza influenza 100 100 recinto recinto unico unico ambiente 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 berretto berretto passatempo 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 sacro flauto flauto adorazione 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 dipendenza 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 motivo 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 nuovo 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 scrivi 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 berretto passatempo passatempo sacro sacro di affinzio fia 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 Adorazione Adorazione Dipendenza Dipendenza Motivo Motivo Nuovo Scrivi Scrivi Lunedì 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 Cubo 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 Sveglia Sveglia Otto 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 Gelato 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 Iniziale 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 Castagna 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 Piccolo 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 Borsa del libro Borsa del libro Borsa del libro Borsa del libro lunedì lunedì cubo cubo tupazzo di neve tupazzo di neve sveglia sveglia otto otto gelato gelato iniziale iniziale castagna castagna piccolo piccolo borsa del libro borsa del libro mezzo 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 comprensione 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 eseguire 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 mercurio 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 gesso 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 definizione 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 inquinare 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 navicella spaziale navicella spaziale navicella spaziale navicella spaziale profitto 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 mezzo mezzo vocazione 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 comprensione comprensione eseguire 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 mercurio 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 gesso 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 definizione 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 inquinare inquinare navicella navicella spaziale navicella spaziale profitto profitto calendario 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 bussola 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 sbirciare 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 pianta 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 due terzi due terzi due terzi due terzi due terzi palla da calcio palla da calcio palla da calcio palla da calcio includere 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 superare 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 piazza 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 libellula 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 calendario calendario bussola bussola sbirciare sbirciare pianta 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 due terzi due terzi palla da calcio palla da calcio palla da calcio includere includere superare superare piazza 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 libellula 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 matita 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 casco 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 salone padone sedia rotelle sedia rotelle sedia rotelle sedia freddo, curva, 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 viaggio, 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 pantaloncini, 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 angolo, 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 matita, matita, gravità, gravità, casco, casco, emozione, emozione, sedia e rotelle, sedia e rotelle, freddo, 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 curva, curva, viaggio, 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 pantaloncini, pantaloncini, angolo, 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 gusto, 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 patriottismo, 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 Qualche volta. Disprezzo? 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 Annuncio pubblicitario? Annuncio pubblicitario? Annuncio pubblicitario? Annuncio pubblicitario? Cazzo! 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 Dati! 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 Ospedale! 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 Festival! Festival! Cafetteria! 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 Caffetteria Gusto Gusto Patriottismo Patriottismo Qualche volta Qualche volta Disprezzo Disprezzo Annuncio pubblicitario Cazzo Cazzo Dati Dati Ospedale Ospedale Festival Festival Caffetteria Caffetteria Novembre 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 Unione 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 Fotografo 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 Tuttavia Stazione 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 Diminuire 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 Cose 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 Smettere Isola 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 Ballerino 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 Novembre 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 Unione Unione Fotografo Fotografo Tetto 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 Stazione Stazione Unione Diminuire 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 Cose Cose Smettere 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 Isola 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 Ballerino Ballerino Unions Bront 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 Yo-yo Simbolo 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 Passaggio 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 Ruvido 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 Accedere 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 Cipolla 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 Rabbia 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 Guanto Guanto Lento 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 Bronzo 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 Yoyo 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 Simbolo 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 Passaggio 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 Raffinando Ruits Ravista Rappi Ruffi Bile Skit Internazione rabbia guanto lento mobilia mobilia mummia riuscito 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 violento violento riga Riga Lampada Labbro Prosa Lombrico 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 Mobilia Mobilia Mummia Riuscito Riuscito Facile Facile Violento Violento Riga Riga Lampada Lampada Labbro Labbro Prosa Prosa Lombrico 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 Morire Morire di fame Centesimo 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 Accadere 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 Lombrico Disagio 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 Importante Ascolta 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 Esploratore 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 Mano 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 Cugino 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 Ginocchio Ginocchio Morire di fame Morire di fame Centesimo Centesimo Accadere Accadere Disagio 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 Importante Importante Ascolta Ascolta Circa Masca Esploratore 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 Mano Mano Cugino Cugino Diavolo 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 Rallegrare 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 Anacronismo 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 Sicuro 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 Istinto Istinto Ripido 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 Conflitto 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 Nucleare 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 Carta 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 Ammigliare Dioare Questa Finita Dioare Carta Sicuro Istinto Istinto Ripido Ripido Conflitto Conflitto Nucleare Nucleare Carta Carta Circostanza Circostanza Occupazioni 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 Salvare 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo nutrizione conchiglia conchiglia intelligente serpente serpente fusione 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 miracolo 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 levagna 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 occupazioni occupazioni salvare salvare essere d'accordo essere d'accordo nutrizione nutrizione conchiglia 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 serpente serpente fusione fusione miglior min miracolo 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 levagna Levagna Spezzatura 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 Postino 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 Due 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 Lusso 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 Teoria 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 Astronauta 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 Cestino Barbaro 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 Contatto Contatto Trasmettere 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 Spezzatura Spezzatura Postino Postino Due Due Lusso Lusso Teoria Teoria Astronauta Astronauta Cestino Cestino Barbaro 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 Contatto Contatto Trasmettere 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 Rivista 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 Indovina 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 Topo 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 5 5 5 5 Prugna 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 Stagione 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 Prendere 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 Orecchio Orecchio Contemporaneo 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 Mistero Rivista Indovina Topo Topo Cinque Cinque Prugna Stagione Stagione Prendere Prendere Orecchio Orecchio Contemporaneo Contemporaneo Mistero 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 Normale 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 Invitare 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 Ghiglio Specchio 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 Le scale Le scale Le scale Le scale Studioso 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 Scuotere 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 Frigorifero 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 Mezzonotte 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 Divario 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 Normale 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 Invitare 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 Ghiglio Ghiglio Spessor Specatore Spessor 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 Le scale le scale studioso studioso scuotere scuotere frigorifero frigorifero mezzonotte divario divario piramide piramide formica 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 animali marini animali marini animali marini rifugio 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 necessario famiglia famiglia ruga ruga passero passero universo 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 gonna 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 piramide piramide formica formica animali marini animali marini rifugio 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 necessario necessario famiglia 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 raga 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 orso eccellente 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 supermercato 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 collo rifiutare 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 colla arresto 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 letteratura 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 costruire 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 unicorno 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 sarto sarto orso orso eccellente eccellente supermercato supermercato rifiutare rifiutare collo collo arresto arresto letteratura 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 costruire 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 unicorno unicorno meno forte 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 corpo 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 GOMNA PER CANCELLARE GOMMA PER CANCELLARE PILOTA ORIZZONTE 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 SATURNO MARINA MILITARE MARINA MILITARE SETE SETE FORTE FORTE CORPO CORPO TRIANGOLO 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 GOMMA PER CANCELLARE GOMMA PER CANCELLARE PILOTA PILOTA ORIZZONTE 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 SATURNO MARINA MILITARE MARINA MILITARE SETE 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 PILOTA PILOTA IMPORE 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 gola culturale vero in profondità in profondità in profondità in profondità presunzione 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 guardia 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 unificare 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 rumore rumore imporre semaforo semaforo gola gola culturale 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 vero vero in profondità in profondità in profondità in profondità presunzione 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 guardia guardia unificare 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 modalità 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 Disco Preda Preda Avvocato Avvocato Spese Spese Delfino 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 Fumo Fumo Decente Francobollo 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 Modalità Modalità Disco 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 Preda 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 Avvocato Avvocato Spese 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 Scala Scala Delfino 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 Franco bollo. Uovo. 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 Sognare. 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 Violoncello. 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 Municipio. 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 Dolorante. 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 Attuale. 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 Convenienza. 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 Fulmine. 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 Hotel. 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 Palestra. Palestra. Uovo. Palestra. Uovo. Uovo. Sognare. Sognare. Violoncello. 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 Municipio. Municipio. Dolorante. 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 Atuale. Attuale. Convenienza. Convenienza. fulmine hotel palestra palestra commento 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 autista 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 un bicchiere di latte un bicchiere di latte un bicchiere di latte un bicchiere di latte saltare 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 lumaca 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 piedi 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 o rompere cercare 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 scambio scambio lotta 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 roma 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 foma saltare lumaca piedi o rompere o rompere cercare cercare scambio scambio lotta lotta morto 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 vacanza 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 lucertola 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 lupo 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 aperto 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 sedersi lavello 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 bicchieri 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 Specie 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 Civiltà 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 Morto Morto Vacanza Vacanza Lucertola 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 Lupo Lupo Aperto Aperto Sedersi Sedersi Lavello Lavello Bicchieri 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 Specie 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 Civiltà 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 Esercizio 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 Scheletro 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 Ritmo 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 dente ambizione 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 cravatta cravatta marciapiede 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 ragazzo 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 magia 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 poco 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 esercizio esercizio scheletro scheletro ritmo dente dente ambizione ambizione come cravatta cravatta marciapiede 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 ragazzo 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 magia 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 poco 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 magia ma magia lontano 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 Aspettarsi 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 Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Cancello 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 Organo, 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 gloria, gloria. Flip, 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 interruttore della luce, interruttore della luce. Interruttore della luce, interruttore della luce. Cucchiaio, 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 cucchiaio. Sfida Sfida Lontano Lontano Aspettarsi Aspettarsi Congratularsi con Congratularsi con Cancello Cancello Organo Organo Gloria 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 Flip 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 Interruttore della luce Interruttore della luce Cucchiaio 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 inverno insegnante insegnante grigio pinguino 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 autobus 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 custo custo crisi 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 arrabbiato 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 venerdì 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 immaginare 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 inverno inverno insegnante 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 grigio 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 pinguino pinguino autobus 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 amico arrabbiato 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 dicembre finzione finzione contanti contanti casalinga casalinga foresta foresta camicia da notte camicia da notte chiodo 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 Finzione Contanti Contanti Casalinga Casalinga Foresta Foresta Camice da notte Camice da notte Chiodo Chiodo Liscio Trionfo Trionfo Scarpe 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 Massimo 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 Pollo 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 Lavastoviglie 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 Nero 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 Pan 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 Razzo razzo luce amicizia cittadina cittadina scarpe massimo massimo pollo lavastoviglie lavastoviglie nero nero pan pan razzo razzo luce luce amicizia amicizia cittadina cittadina soggetto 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 vedere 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 morbido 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 coltello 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 Largo Pericolo Pericolo Cigno Cigno Dolore Dolore Lotto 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 Soffitto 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 Soggetto Soggetto Vedere Vedere morbido coltello coltello largo pericolo cigno dolore lotto soffitto soffitto film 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 pomeriggio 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 popolare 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 allegro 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 odore odore vecchio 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 gamba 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 pomeriggio spirito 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 music permessere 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 gattino film film pomeriggio pomeriggio popolare popolare allegro allegro odore odore vecchio vecchio gamba gamba spirito spirito permettere permettere gattino gattino tempestoso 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 gettare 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 pistola d'acqua pistola d'acqua pistola d'acqua pistola d'acqua mescolare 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 Bistecca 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 Caserma dei Pompieri Ripetere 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 Leggere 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 Rospo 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 Pecora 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 Tempestoso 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 Gettare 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 Pistola d'acqua Pistola d'acqua Mescolare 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 Bistecca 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 Caserma dei Pompieri Caserma dei Pompieri Pistocchi Ripetere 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 Leggere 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 Rospo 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 Pecora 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 Piede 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 Cavallo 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 Evitare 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 Violino Carità Frustrazione Documentario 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 Foglio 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 Fuoco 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 Fisarmonica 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 Cavallo Evitare Evitare Violino Violino Carità Carità Frustrazione Frustrazione Documentario Documentario Foglio Foglio Fuoco Fisarmonica Fisarmonica Borsetta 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 Allungare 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 Alto Aula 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 Tre Reliquia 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 Cultura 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 Fantasma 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 Manso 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 Narciso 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 Borsetta Borsetta Allungare Allungare Alto Alto Aula Aula Tre Reliquia Reliquia Cultura Cultura Fantasma Fantasma Manzo Manzo Narciso Narciso Pulire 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 Creativo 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 Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Velocità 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 RESA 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 PAVONE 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 DELUSO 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 PSICOLOGIA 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 GUARDA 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 MEGLIO PULIRE PULIRE Creativo Creativo Vicino di casa Vicino di casa Velocità Velocità Resa Resa Pavone Pavone Deluso Deluso Psicologia Psicologia Guarda Guarda Miglio Miglio E' Recomandare E' Recomandare E' Recomandare E' Recomandare E' Recomandare E' Recomandare treno minuto macellaio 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 trasportare trasportare trucco trucco cavalletta sapone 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 acuto acuto concentrarsi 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 raccomandare raccomandare treno treno minuto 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 macellaio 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 trasportare Trasportare Trucco Trucco Cavalletta Cavalletta Sapone Sapone Acuto Concentrarsi Mettere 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 Farfalla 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 Punto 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 Po Punto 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 Ping pong Scemo Droghiere Droghiere Vicino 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 Maglietta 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 Totale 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 Mettere Mettere Farfalla Farfalla Punto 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 Ping pong Ping pong Scemo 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 Droghiere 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 Vicino Vicino Maglietta Maglietta Totale Totale Curiosità Curiosità Strato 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 Negozio di giocattoli Negozio di giocattoli Negozio di giocattoli Negozio di giocattoli Stile stile polo stampare sandwich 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 brutto brutto età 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 marzo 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 strato strato negozio di giocattoli negozio di giocattoli stile stile polo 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 stampare stampare sandwich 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 brutto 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 età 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 marzo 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 naso media squalo pellacanestro pellacanestro basso basso importare importare sporco sporco cappotto cappotto sciarpa sciarpa elefante elefante naso naso media media squalo pellacanestro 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 sistema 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 4 4 4 posteggio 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 attrice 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 negozio negozio di verdure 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 foca costoso comico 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 articolo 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 fratello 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 sistema sistema 4 posteggio attrice attrice negozio di verdure negozio di verdure negozio di verdure foca foca costoso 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 comico comico articolo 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 in ritardo natura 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 diserto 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 motoscaf motoscafo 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 Barca a vela, stanco, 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 forza d'animo, forza d'animo, forza d'animo, forza d'animo, muscolo, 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 finale, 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 in ritardo, in ritardo, natura, natura, fine settimana, fine settimana, deserto, deserto, motoscafo, motoscafo, barca a vela, barca a vela, stanco, stanco, forza d'animo, forza d'animo, forza d'animo, muscolo, muscolo, finale, finale, cento milioni, cento milioni, cento milioni, cento milioni, carte, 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 cartolina, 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 antico, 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 tamburello, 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 frutta, Frutta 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 Aumentare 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 Colori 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 Modello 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 Negozio di caramelle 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 carte cartolina antico tamburello frutta aumentare colori colori modello modello negozio di caramelle veleno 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 volpe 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 per conto per conto per conto per conto per conto anormale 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 pentola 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 plastica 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 gravitazione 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 bellezza scimmia abilità veleno veleno volpe volpe per conto per conto anormale anormale pentola pentola plastica plastica gravitazione gravitazione bellezza scimmia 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 abilità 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 una scatola di fiammiferi una scatola di fiammiferi una scatola di fiammiferi una scatola di fiammiferi notte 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 coraggio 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 bagno stresciare strisciare strisciare stresciare strisciare Calamaro Ciotola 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 Origliare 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 Sopravvivenza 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 Cannuccia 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 Biologo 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 Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Notte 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 Coraggio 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 Strisciare Strisciare Calamaro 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 Ciotola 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 Origliare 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 Quinta Sindicare abolarem Ciotola Sopravvivenza Cian tips Cian export Cian tax tìmido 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 maise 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 regola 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 fronte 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 avidità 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 schiocco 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 viola del pensiero asciugamano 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 alieno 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 infanzia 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 timido tìmido mese mese regola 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 fronte fronte avidità avidità durata schiocco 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 viola del pensiero viola del pensiero asciugamano Asciugamano Alieno Infanzia Infanzia Sirena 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 Inferno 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 Complesso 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 Pentirsi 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 Solitario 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 Temere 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 Dettaglio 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 Missione Missione Dormire Dritto Sirena Inferno Complesso Pentirsi Solitario Tenere Dettaglio Missione Missione Dormire Dormire Dritto Solido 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 Metà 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 Fortuna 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 Promettere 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 vivace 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 passeggeri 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 prevalere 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 opinione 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 cabina telefonica cabina telefonica cabina telefonica cabina telefonica sfera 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 Metà Metà Fortuna Fortuna Promettere Promettere Vivace Passeggeri Passeggeri Prevalere Prevalere Opinione Opinione Cabina telefonica Cabina telefonica Sfera Sfera Avventura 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 Un paio di pantaloni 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 Sotto. Marrone. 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 Motociclo. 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 Stella marina. Stella marina. Stella marina. Stella marina. Cielo. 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 Professione. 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 Banca. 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 Stivali. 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 Avventura. Avventura. Un paio di pantaloni. Un paio di pantaloni. Sotto. Sotto. Marrone. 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 Nella marina cielo Cielo professione professione banca banca stivali stivali incontrare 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 personaggio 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 comune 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 capelli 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 gentile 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 biscotto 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 base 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 periodo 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 stadio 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 squillare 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 incontrare incontrare personaggio personaggio comune comune capelli capelli gentile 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 biscotto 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 base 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 periodo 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 stadio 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 squillare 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 danno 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 ciclismo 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 Cartoneria? Banana Telefono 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 Coccodrillo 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 Asciutto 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 Incontro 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 Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Anzioso. Ansioso. Danno. Danno. Ciclismo. Ciclismo. Cartoleria. Cartoleria. Banana. Banana. Telefono. Telefono. Coccodrillo. Coccodrillo. Asciutto. Asciutto. Incontro. Incontro. Linea zigzag. Linea zigzag. Ansioso. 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 Ricco. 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 Incubo. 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 Tenero. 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 Box auto. Box auto. Box auto. Box auto. Nozzi. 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 Veicolo. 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 Porto. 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 Membro. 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 Comito. Comito. Barriera. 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 Ricco. Ricco. Incubo. Incubo. Tenero. Tenero. Box auto. Box auto. Nozze. Nozze. Veicolo. Veicolo. Porto. Porto. Membro. Membro. Gomito. Gomito. Barriera. Barriera. Completare. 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 Diario. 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 Giudice. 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 trascurare cervello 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 musicale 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 negozio di articoli sportivi negozio di articoli sportivi negozio di articoli sportivi negozio di articoli sportivi cappello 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 trasmissione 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 progetto progetto completare completare diario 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 giudice giudice trascurare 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 cervello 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 musicale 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 trasmissione trasmissione progetto progetto caldo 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 nido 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 Dissolvenza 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 Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Tema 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 Maschio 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 Unanime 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 Sociale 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 I negozi I negozi Bomba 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 Caldo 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 Nido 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 Dissolvenza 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 Parte inferiore Parte inferiore Tema Dissolvenza Unanime. Unanime. Sociale. Sociale. I negozi. I negozi. Bomba. Bomba. Disastro. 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 Un pezzo di torta. Un pezzo di torta. Un pezzo di torta. Un pezzo di torta. Giocattoli. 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 Inquinnamento. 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 Metropolitana. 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 Gioielliere. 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 Struzzo. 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 Ananas. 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 Rimanere. Rimaneere. Rimanere. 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 Paese. Paese. Paese Paese Disastro Disastro Un pezzo di torta Un pezzo di torta Giocattoli Inquinnamento Metropolitana Gioielliere Gioielliere Struzzo Struzzo Ananas Ananas Rimanere Rimanere Paese Paese Governo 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 Rumoroso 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 riserba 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 spada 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 libro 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 patata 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 impresa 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 colpire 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 Insalata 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 Hamburger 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 Governo Governo Rumoroso Rumoroso Riserva Riserva Spada Spada Libro Libro Patata Patata Impresa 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 Colpire Colpire Insalata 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 Hamburger Hamburger Tosso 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 Piatto Piatto Lode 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 Versare Versare Un paio Di scarpe Un paio di scarpe Un paio di scarpe Ziola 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 Amiraglio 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 Proporre Onda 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 Moltitudine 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 Tosse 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 Piatto Piatto Lode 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 Versare Versare Un paio di scarpe Un paio di scarpe Ziola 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 Amiraglio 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 Proporre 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 Onda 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 Andere Andere In Barca Andere In Barca Cameriere Pantaloni Pantaloni Un sacco di patatine Costruzione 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 Pensare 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 Intelligenza Intelligenza Fallire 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 Corvo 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 Aquilone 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 Cameriere Cameriere Pantaloni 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 Un sacco di patatine Un sacco di patatine Sanche Ox gave Pensare Costruzione Funale Sore Cambiare Fiffici A Controller fallire corvo aquilone corto corto collana vittoria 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 osso osso ruolo gatto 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 interesse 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 grattacielo grattacielo magro magro anguilla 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 osso osso ruolo ruolo gatto gatto interesse interesse grattacielo grattacielo magro magro anguilla anguilla assonnato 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 farmacista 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 svelare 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 diamante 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 però scuola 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 pane pane pietra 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 Farmacista Farmacista Ritorno Ritorno Svelare Svelare Traffico Traffico Diamante Diamante Però Però Scuola Scuola Pane Pane Pietra Pietra Xilofono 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 Sbaglio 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 Gamma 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 Legale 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 Blu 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 Pescheria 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 Rispetto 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 martedì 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 ufficio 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 fatto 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 xilofono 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 sbaglio sbaglio gamma gamma legale legale blu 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 pescheria pescheria rispetto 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 martedì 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 ufficio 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 forno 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 pari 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 sorpreso polvere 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 10.000 10.000 10.000 10.000 10.000 10.000 nuoto soleggiato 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 un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico forno forno poltrona poltrona pari pari sorpreso sorpreso polvere polvere diecimila diecimila nuoto soleggiato soleggiato un barattolo di marmellata tempo meteorologico tempo meteorologico punto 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 evoluzione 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 oca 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 fiume bambola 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 difficoltà Difficoltà Pumpa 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 Calzini Tigre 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 Povero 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 Punto Punto Evoluzione Evoluzione Oca Oca Fiume Fiume Bambola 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 Difficoltà Difficoltà Pumper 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 Povero.